Bebbiamo, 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 tutto il mondo fa cin cin, sollevando il bicchiere di di... Cin cin! Quanto è bello, quanto è bello, bere vino con scarabello! Quanto è bello, quanto è bello, bere vino con scarabello! Si, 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 diretto, di basso, al centro, tetto! E via! Oh, la! Non è spagnolo, non è spagnolo! Ma quando lo prendi, tu lo prendi a metà? E ti chiedi in mano? Questa va di da su YouTube, questa è che... Questa va dritta, questa va nella galleria diretta, dritta Nicolás questa! Non ho fatto la mano! Questa va dritta Nicolás via me! Questa va dritta Nicolás via me! Ma amore Gerontopoli della ricorsa! E vittima!